Un cordiale saluto amici della Wii Sport e ben ritrovati al centro sportivo Pietro Pisani di Palermo, dove va in scena la prima giornata del triangolare Under 17. La Polisportiva Calcio Sicilia ospita il Città di Messina. La seconda forza del raggruppamento B affronta la seconda forza del raggruppamento C, la formazione di mister Di Fiore, che ha chiuso dietro la cantera Ribolla, l'altra formazione inserita in questo pazzo triangolare che sicuramente fino alla fine ci regherà delle emozioni. Ecco le scelte di mister Cosimini con il 4-3 che vede Bonasera tra i pali, De Marco e Motta. Sugli esterni in difesa al centro ci vanno ovviamente Trimboli e Amante, in mediana Venuti con Maceli e Junior, in avanti Simone Spuria affiancato da Corso e Nicola Maiorana. Arbitra la partita il signor Nicolò Melodia nella sezione di Trapani. Noi amici della Wii Sport allora ci proiettiamo al racconto di questa incredibile sfida tra due dei settori giovanili più forti della Sicilia. Rosanero subito in avanti sull'auto mancino, dove c'è Pucci che cerca spazio, va all'assist sulla Vardera che parte forse più avanti in linea difensiva. Buonasera, grande intervento, la sfera rimane lì dove c'è Pucci, assist per Florio che va col destro e batte Buonasera, ma pesa l'errore da parte del direttore di gara sull'assist di Pucci. Infatti la Vardera parte in posizione irregolare, ma la Polisportiva Calcio Sicilia è partita fortissima ed è già in vantaggio nei primi minuti di gioco. Esplode l'esultanza da parte di Florio, che verrà anche ammonito dal direttore di gara per la troppa foga. Prova a reagire il Città di Messina, subito Nicola Maiorana scarta l'avversario, la manda però alle stelle. Qualche problema per Marco Trimboli, che dopo un contrasto perde sangue e dovrà abbandonare temporaneamente il campo, ma la Polisportiva Calcio Sicilia sarà ancora pericolosa di lì a poco dopo l'avvertimento del direttore di gara Melodia a Cosimini. Ancora una volta Pucci cerca spazio, scarta il diretto avversario Venuti, prova a mettere il pallone dentro, la sfera finisce nuovamente per Florio che va col destro, sfiora solamente stavolta il palo di Buonasera. Ancora pericolosi i ragazzi di mister Di Fiore quando Spuria tocca il pallone giusto per Samuel Corso, che entra di rigore, alta la sua conclusione col mancino. Pericoloso il Città di Messina, ma ci prova nuovamente la Calcio Sicilia con Ruffino che mette il pallone dentro, chiusura da parte di Trimboli prima che potesse intervenire un avversario. Dall'out mancino imperversano i pericoli per Buonasera, qui il gol però annullato per posizione di fuorigioco dal direttore di gara. Ancora cara K per la Polisportiva Calcio Sicilia, mette il pallone sulla sinistra, smanaccia Buonasera che mette la sfera in calcio d'angolo. Ci sarà invece un calcio di punizione per il Città. Maiorana e Motta sul punto di battuta, è uno schema per i giallorossi. Maiorana indovina per Spuria nel corridoio, cerca Corso, la chiusura da parte di Costa che evita quei peggiori alla sua porta, si guadagna anche la rimessa dal fondo. La formazione è rosanera, ancora un calcio di punizione. Maiorana sul punto di battuta, sguardo attento di mister Cosimini, si aspetta il fischio, parte Maiorana, incredibile la sua conclusione che si infrange sul e poi Misseri è anche fortunato perché la sfera viene deviata dalla mano di richiamo dell'estremo difensore della Polisportiva. Un passo dal gol del pareggio il Città, poi dentro la Vardera, anche lui si divora una chance ghiotta per raddoppiare. Rimessa laterale per la Polisportiva Calcio Sicilia, interviene così Maiorana sull'avversario, sul Ruffino, ed è calcio di rigore sanzionato dal direttore di gara Nicola Melodia. Non ha dubbi infatti il fischietto trapanese, che manderà dal dischetto Florio alla chance di portare sul 2-0 a fine primo tempo i suoi. Attenzione a Florio dal dischetto, ma c'è Peppe Buonasera che gli dice di no e para dagli 11 metri il rigore che poteva valere il raddoppio della Calcio Sicilia, proprio quando il direttore di gara fischia due volte e manda le due squadre al riposo. 1-0 per la formazione di mister Di Fiore contro quella di mister Cosimini, che verrà anche allontanato dal direttore di gara fra primo e secondo tempo. Quello che succede a inizio ripresa non avremmo mai voluto raccontarvelo, amici della Wii Sport. A palla lontana Buonasera cade per terra nella propria area di rigore. È partito un petardo infatti da fuori l'impianto del centro sportivo Pietro Pisani e l'estremo difensore delle Città sarà costretto ad abbandonare il gioco. Al suo posto Foti. Chissà come e se la giustizia sportiva deciderà di intervenire sull'episodio. Noi però procediamo con il film del secondo tempo. Entra Guglielmo al posto di Maceli, super offensivo ora il Città, proprio Spuria che cerca spazio, il pallone viene scaricato dove c'è Guglielmo col sinistro velenoso. Misseri riesce in qualche modo a mettere in calcio d'angolo, la conclusione era stata pericolosa. Dall'altra parte però la Vardera butta giù Trimboli, tutto regolare, ancora la Vardera mette dentro per Pucci col piedone, c'è Simone Foti, la sfera rimane lì, allontana però la difesa delle Città di Messina. Entra Gennaro adesso al posto di un acciaccato Nicola Maiorana, si resta però sull'1-0. Junior allarga sulla sinistra dove c'è proprio Michele Gennaro,
Stop con il destro, ancora Gennaro cerca l'incrocio, Misseri però fa un bel balzo e riesce a far sua la sfera. La deviazione provvidenziale infatti del portiere rosanero che mantiene sull'1-0 il risultato. Ci ha provato subito Gennaro, ancora Gennaro imbeccato perfettamente da Spuria. Stavolta però pecca di egoismo e non ha le idee chiare perché la manda alle stelle e calcio punizione dall'altra parte per la Calcio Sicilia, che però non riesce a trovare la porta. Simone Motta sul punto di battuta, il calcio di punizione viene messo in area di rigore. Trimboli verso Corso al limite dell'area di rigore, il numero 10 viene esteso così da Caracappa. Non c'è nulla però per il direttore di gara, ma il nostro rallenti fa vedere come ci stesse e come il fischio in questo caso da parte del signor Melodia. Ci prova ancora Pucci, l'uscita da parte di Foti che poi pasticcia nel momento del rinvio. Ancora la Calcio Sicilia in possesso del pallone, sulla sfera interviene però Venuti solo per un momento perché perde la sfera. Ancora una volta è Pucci a rendersi pericoloso, adesso il capitano dopo l'uscita di Cangemi. Pucci col destro, c'è Foti a dirgli no, il pallone rimane lì. La conclusione però finisce sul fondo, si scopre il Città, prova a chiuderle in ripartenza la formazione di Mister Di Fiore. Ancora Pucci col colpo di testa, anticipa De Marco ma non trova la porta. È successo di tutto in questa partita, anche 6 minuti di recupero dove attacca il Città con De Marco, la rimessa laterale per Amante, colpo di testa, la deviazione, chiede ancora una volta il calcio di rigore il Città di Messina, ma non è dello stesso avviso il signor Nicolò Melodia. Qualche protesta di troppo, verrà allontanato dal terreno di gioco anche Panetta che era in macchina del Città di Messina. La chance per chiuderla c'era ancora una volta la Calcio Sicilia con Lavardera che cerca qui di saltare De Marco, va alla conclusione col piedone. Ancora una volta Foti che sicuramente non farà rimpiangere fino al triplice fischio. Buonasera, ma finisce così. Infatti al Pietro Pisani vince la Calcio Sicilia per 1-0 grazie al gol in apertura da parte di Florio. Sarà espulso anche Venuti. Dopo il triplice fischio il Città di Messina esce a testa alta dal Pisani. Un cordiale saluto e alla prossima.